No, così la fortuna cade tutto dentro, lei rimane dentro il ferro di cavallo. E' fuori di testa, non riesce a contenere più la sua vita. Non ti fermare mai, fatti il cuore, fatti il cuore dentro, lei rimane dentro. Ma mamma mia la stai cercando, è mio qua prima che me la rovini. Perché il mio ferro è sparito, mi hanno rubato. Adesso si è fatto rubare. Uno, due e tre. Ma tu credi al portafortuna? Hai portafortuna? No, in questo sì. Tu credi al Babbo Natale? Tu credi al Babbo Natale? Non esiste. Oh, che fai? Non bussi? Batti il cuore, batti il forte dentro, sento che c'è lei. Batti il cuore, batti il forte dentro, sento che c'è lei. Batti il cuore, batti il forte dentro, sento che c'è lei. Grazie a tutti.